avvertivi che la gente ti diceva ma qual è lo sbocco politico? E non te lo poneva quello che non lotta, te lo poneva quello che lotta, perché quello che non lotta si sta già ponendo altre domande, ha votato in un altro modo. E la CIL e la UIL rappresentano quel modo di essere e lo assumono come punto di riferimento alla speranza di costruire la propria condizione organizzativa. Allora qui sta il punto. Se si vuole essere sinistra e libertà, bisogna che sinistra e libertà abbia una sua autonomia, una sua configurazione, perché questa è l'unica condizione per rispondere a queste domande, ma non sono le domande della cassetta dei gruppi dirigenti. Ci starò ancora o non ci starò ancora? Visto che siamo ridotti, che gli assessori non ci sono più, i consiglieri comunali sono ridotti, allora uno dice ma alla fine ci starò ancora o non ci starò ancora in quel consiglio d'amministrazione? Ci starò ancora o non ci starò ancora su quel posto di sottogoverno? Cioè non è questo il problema, perché se partiamo da questo possiamo chiudere la discussione, perché non ci sarà neanche trippa più per nessun gatto, anche se sono gatti tanto storici. Allora qua siamo di fronte a una domanda precisa, e la domanda non è semplicemente ma noi non possiamo stare col Partito Democratico perché non c'è più nessun elemento di sinistra all'interno di quel partito, anzi ormai la crisi è così lacerante e drammatica per cui al nord è una costola della Lega, al centro è la costola di un sistema di potere sempre più risicato e che ormai non dà più neanche grandi contributi, e al sud corre il rischio di essere una costola di Gomorra. Cioè non è solo questo, ma è la crisi più profonda, appunto, quella dell'insieme, cioè il crollo dei blocchi sociali, delle strutture fondanti della democrazia di questo paese, di una domanda in cui se questo è il dato, l'Italia è ancora una repubblica fondata sul lavoro, quando la politica, il sistema economico ha permesso questo sfacello che appunto è dato da questi dati, un dato macroeconomico di quell'8% di PIL. Allora io credo che noi dobbiamo fare passi avanti significativi, facendoci carico della storia di ognuno, del fatto che non ci possono essere forzature, ma dando il segno che comunque si va avanti. Perché la domanda cosa fate rispetto al congresso del Partito Democratico non può essere a questa domanda la risposta noi faremo un cartello elettorale anche per le elezioni europee. Per le elezioni, come per le europee e per le regionali, oppure lo faremo anche per il comune di Venezia oppure per i comuni futuri, perché se questa è una risposta rispetto a questa situazione e rispetto a questa condizione è una non risposta, è una risposta da un ceto politico che non sa neanche fare il ceto politico, perché io ritengo di essere ceto politico, penso di essere, perché non appartengo più a grandi partiti storici, sono improvvisamente diventato qualcosa di diverso. Penso che però il centro politico abbia dei doveri, cioè costruire le condizioni perché la politica si faccia, se no centro politico che corre il rischio di essere una ruota di scorta bucata, che quando uno sa bisogno scopre che rimane in mezzo alla strada. Noi corriamo il rischio di fare questa fine. Allora noi abbiamo bisogno di farci carico dei problemi di ognuno, proprio perché ognuno deve portare il proprio contributo. Però è necessario dare il segno che si fanno dei passi in avanti, che si comincia non a livello semplicemente del fatto che siamo gente di buone maniere di solito e quindi fra di noi ci parliamo, ci incontriamo, siamo anche sorridenti e gioviali, ma cosa si fa sul territorio? Allora io credo che da questa riunione sia indispensabile uscire con un coordinamento. C'è un coordinamento che non è semplicemente la somma dei capi che si guardano e si fanno le cose fra di loro, ma che cominciano ad esserci altre persone. Perché abbiamo bisogno di un coordinamento? Perché vedete, cioè qualcuno deve parlare per Sinistra e Libertà a Venezia, o continua a parlare Sinistra Democratica per suo gli ex Rifondazione per conto loro, i socialisti eccetera. Cioè qualcuno deve parlare. Cioè qualcuno non solo deve parlare, ma qualcuno deve andare a esigere al Gazzettino, alla Tribuna, alle varie televisioni che vogliamo parlare, vogliamo esserci. Ma se non si fa questo passaggio e questo salto in avanti, chi domanda? A che titolo domanda? E anche le posizioni politiche come si assumono? E un coordinamento ci serve perché se dobbiamo cominciare a fare delle campagne, delle iniziative, chi le fa? Chi le dirige? Chi le costruisce?
Se dobbiamo parlare, come ha detto il compagno prima, ma come diciamo alle nostre riunioni, di lavoro, di territorio, dei diritti, della sicurezza, chi lo fa? Cioè chi si sveglia per primo la mattina, o cominciamo a dire, siccome vogliamo esserci, questo coordinamento ha questo compito, gli affidiamo questo compito di organizzare delle forze, di organizzare dei momenti, di parlare all'esterno, di pretendere di essere ascoltato all'esterno, perché abbiamo bisogno di aprire anche una campagna dove pretendiamo di essere ascoltati all'esterno. Sulla sicurezza, dobbiamo aprire una campagna sulla sicurezza. Io sono convinto che dobbiamo uscire dallo stereotipo buonista della sinistra, perché il problema della sicurezza, ormai è evidente una cosa, il problema della sicurezza è l'attenzione alle persone. L'attenzione alle persone in carne ed ossa che oggi hanno bisogno, la domanda, siccome avvertono che non c'è più questo, pongono la domanda di sicurezza. E allora la sicurezza non è le ronde, ma è l'assistenza, la socialità, il rapporto con il territorio, come stai nel tuo quartiere, chi ti ascolta e chi ti conduce rispetto ai problemi quotidiani che hai. Dobbiamo cominciare, ma occorre una forza per fare questo. Abbiamo bisogno di dire, se pensiamo, come pensiamo, di fare una lista alle comunali, che un gruppo comincia a lavorare per dire cosa, quali sono i contenuti. E oltre che porsi il problema di come va a parlare con le altre forze politiche. Ognuno pensa di andare a parlare per conto proprio, sperando che qualcosa dal tavolo e dalla mensa di Cacciari possa cascare giù anche per i piccoli. Se c'è questa illusione, accomodiamoci. Io penso che questa città dovrà fare i conti drammaticamente con un cambiamento epocale. La caduta di Porto Marghera, la crisi di Porto Marghera non è solo la crisi della condizione operaia, è la crisi di un'idea di una società che stava insieme e che metteva assieme cultura, lavoro come elementi fondamentali di un costruito politico e sociale che dava il segno a questa città. Se la sinistra non prende in mano questa questione e parte da questa questione per capire come si ricolloca e come ricostruisce un patto della società di Venezia, essendo caduto e stando in crisi un elemento fondamentale sociale di quel patto, la sinistra non è in grado di dare risposte. Al limite dà le risposte camuffate come sta dando Cacciari. Ecco, allora quindi un coordinamento che metta in piedi questo. Posso invitarti? Ma chiudo immediatamente, sto finendo. Il punto fondamentale è però dopo, se noi questo coordinamento, se qua decidiamo che si comincia a fare dei circoli di sinistra e libertà nel territorio, dovunque, dove c'è in grado, dove ci sono le condizioni, dove si è fatto la campagna elettorale assieme, bisogna fare questo salto e bisogna che ci sia il passaggio di potestà a questi. Se si fa il Circo di Venezia, è il Circo di Venezia che parla per sinistra e libertà e i soci fondatori decidono di dare la propria potestà a questa realtà, costruita assieme, costruita bene, con i passaggi democratici che esistono, ma costruita, perché noi abbiamo bisogno di fare questi passi, perché se vogliamo reggere all'interno del territorio. E l'altra questione che è fondamentale è cominciare a costruire un tipo di sostegno economico e di adesione a sinistra. Allora i circoli, il coordinamento, fare questi passi sono passi estremamente limitati. Io penso che possiamo farcela, che sia estremamente importante quello che stiamo facendo. Basta che non abbiamo la sindrome del passato e la sindrome del passato non la proiettiamo nel futuro. Perché vedete, quando si è al tramonto succede una cosa strana, che anche i nani hanno un'ombra lunga e la proiettano avanti e pensano chissà di andare dove. Corriamo il rischio di essere tanti Brunetta.